Infuren Accedere Infuren Accedere Infuren Accedere Infuren Accedere Van mening sein Credere Van mening sein Credere Van mening sein Credere Van mening sein Credere Notizie Nota Notizie Nota Notizie Nota Notizie Nota Cursus Corso Cursus Corso Cursus Corso Cursus Corso Mau Manica Mau Manica Mau Manica Mau Manica Portitur Punto Portitur Punto Portitur Punto Portitur Punto Bedrijf Bedrijf Attività Commerciale Bedrijf Attività Commerciale Bedrijf Attività Commerciale Bedrijf Attività Commerciale Esame Eerlijk Honesto Eerlijk Honesto Eerlijk Honesto Eerlijk Honesto Aan de overkant Attraverso Aan de overkant Attraverso Aan de overkant Attraverso Aan de overkant Attraverso Invoeren Accedere Invoeren Accedere Van mening zijn Credere Van mening zijn Credere Notitie Nota Notitie Nota Cursus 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 Mau Manica Mau Manica Artituur Punto Artituur Punto Bedrijf Attività commerciale Bedrijf Attività commerciale Tentamen Exame Tentamen Exame Eerlijk Honesto Eerlijk Honesto Honesto Aan de overkant Attraverso Aan de overkant Attraverso Babbelen Chiacchierare Chiacchierare Bobbelen Chiacchierare Bobbelen Chiacchierare Raden Raden Indovine Raden Raden Indowine Raden Indowine Verdini Zangzara Mug Zangzara Mug Zangzara Mug Zangzara Bovenstaande Sopra Bovenstaande Sopra Bovenstaande Sopra Bovenstaande Sopra mensulac umano mensulac umano mensulac umano mensulac umano erhalin ripetere erhalin ripetere erhalin ripetere rechtbank tribunale rechtbank tribunale rechtbank tribunale inserisci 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 dietro a dietro a dietro a geachte caro geachte caro geachte geachte caro Babbeln Chiacchierare Babbeln Chiacchierare Raden Indovina Raden Indovina Mug Zanzara Mug Zanzara Bovenstaande Sopra Bovenstaande Sopra Menselijk Humano Menselijk Humano Herhaling Ripetere Herhaling Ripetere Rechtbank Tribunale Rechtbank Tribunale Toefugen Inserisci Toefugen Inserisci Achter Dietro a Achter Dietro a Geachte Caro Geachte Caro Geachte Pazzo Geachte Pazzo Geachte Pazzo Pazzo Pein Doon Male Pein Doon Male Pein Doon Male Pein Doon Male Plozzeling Improvviso Plozzeling Improvviso Plozzeling Improvviso Plozzeling Improvviso Officier Ufficiale Officier Ufficiale Officier Ufficiale Rijks Impostato Rijks Impostato Rijks Impostato Rijks Impostato Flieger Aquilone Flieger Aquilone Flieger Aquilone Flieger Aquilone Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Friheit La libertà Friheit La libertà Friheit La libertà Friheit La libertà Warmte Calore Warmte Calore Warmte Calore Warmte Calore Goen Gettare Goen Gettare Goen Gettare Goen Gettare Chek Passo Chek Passo Pijndoen Male Pijndoen Male Plotseling Improvviso Plotseling Improvviso Officier Ufficiale Officier Ufficiale Reeks Impostato Reeks Impostato Vlieger Aquilone Vlieger Aquilone Eenzaam Solitario Vrijheid La libertà Vrijheid La libertà Warmte Calore Gooien Gooien Gettare Gettare Truc Trick Trucco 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 Flinder Farfalla Flinde Farfalla Flinde Farfalla Farfalla Schelp Conquilla Schelp Conquilla Schelp Conquilla Schelp Conquilla Faas TORRE Attraversare Contant geld Contanti Strijd Battaglia Vliegtuig Aereo Schelp Conquilla Vaas Vaso Toren Torre Torre Kruis Atraversare Toenemen Crescere Contant geld Contanti Contant geld Contanti Strijd Battaglia Strijd Battaglia Vliegtuig Aereo Vliegtuig Aereo Geweer Pistola Geweer Pistola Geweer Pistola Geweer Pistola Geen Condanna Frase Geen Condanna Frase Condanna Frase Genesen Cura Genesen Cura Genesen Cura Genesen Accettare Blint Ceco Blint Ceco Blint Ceco Blint Ceco Not Bagnato Not Bagnato Not Bagnato Bagnato Brug Ponte Brug Ponte Brug Ponte Zilver Argento Argento Zilver Argento Argento Tagbook Diario Tagbook Diario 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 Rots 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 Geweer Pistola Geweer Pistola Zin Condanna Frase Zin Condanna Frase Genezen Cura Genezen Cura Aanvaarden Accettare Aanvaarden Accettare Blind Cieco Blind Cieco Not Bagnato Not Bagnato Brug Ponte Brug Ponte Zilver Argento Zilver Argento Dagboek Diario Dagboek Diario Rots Roche Roce Roche Roche Vergissing Sbaglio Vergissing Sbaglio Vergissing Sbaglio Vergissing Sbaglio Orl guerra orlo guerra orlo guerra orlo guerra dritto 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 dom stupido dom stupido dom stupido dom stupido practica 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 ontwikkelen sviluppare ontwikkelen sviluppare ontwikkelen sviluppare levend vivo levend vivo levend vivo levend vivo volgen seguire volgen seguire volgen seguire volgen seguire me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo reizen viaggio reizen viaggio reizen reizen viaggio vergissing vergissing sbaglio vergissing sbaglio orlo guerra orlo guerra orlo guerra recht dritto recht dritto dom stupido dom stupido praktijk pratica praktica pratica ontwikkelen sviluppare ontwikkelen sviluppare levend vivo levend volgen seguire volgen seguire me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo reizen viaggio reizen viaggio teruggere a ritorno teruggere a ritorno teruggere a ritorno teruggere a ritorno dubbele doppio Dubbele, doppio, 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 doppio. Recinto, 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 recinto. spot print cartone animato spot print cartone animato spot print cartone animato spot print grande vol lana vol lana vol lana vol vol lana Rollen Ratolo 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 Com tot rust Rilassare Com tot rust Rilassare Com tot rust Rilassare Com tot rust Rilassare Un van beide O Un van beide O Un van beide O Un van beide O Maag Stomaco Maag Stomaco Maag Stomaco Maag Stomaco Terugkeer Ritorno Terugkeer Ritorno Dubbel Doppio Dubbel Doppio Hec Recinto Hec Recinto Spotprint Cartone animato Spotprint Cartone animato Groot Grande Groot Grande Vol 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 Lana Rollen Rollen Rotolo Rollen Kom tot rust Rilassare Kom tot rust Rilassare Un van beide Un van beide O Maag Stomaco Maag Stomaco genoeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Genoeg Abbastanza Nu al già Nu al Ja Nu al Ja già candela elementare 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 du obiettivo du obiettivo du obiettivo du obiettivo gest mente gest mente gest mente gest mente erd pisello erd pisello erd pisello erd pisello art op a voce alta art op a voce alta art op a voce alta art op clinica clinica clinique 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 clinica zeil wella wella zeil wella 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 genoeg abbastanza nu al già candela elementare elementare do obiettivo do obiettivo geest mente geest mente erd pisello erd pisello hardop a voce alta hardop a voce alta clinique clinica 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 zeil vela zeil vela baan laboro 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 s s vriend vriend amicizia vriend amicizia vriend amicizia duidelijk duidelijk chiaro duidelijk duidelijk chiaro duidelijk chiaro Campo, felt, campo, arpe, fragola, arpe, fragola, arpe, fragola, arpe, fragola, Slim, intelligente, Slim, intelligente, Slim, intelligente, Slim, intelligente. Heo, abbastanza, Heo, abbastanza, Heo, abbastanza, Heo, abbastanza, Heo, abbastanza falegname caccia kaccia baan lavoro achtergrond sfondo vriendschap amicitia duidelijk chiaro veld campo veld intelligente intelligente abbastanza heo abbastanza dimmerman falegname dimmerman falegname jocht caccia jocht caccia leerling allievo leerling allievo leerling allievo leerling allievo laten far cadere far cadere far cadere far cadere liggen menzogna liggen menzogna liggen menzogna liggen menzogna gentile believed gentile further avanti further avanti further avanti further avanti tiner adolescente tiner adolescente tiner adolescente tiner adolescente nutelos inattivo nutelos inattivo nutelos inattivo inattivo masticare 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 bose pazzo bose pazzo bose pazzo bose pazzo trotz orgoglio trotz orgoglio trotz orgoglio trotz orgoglio leerling allievo leerling allievo allievo laten fallen far cadere laten fallen far cadere liggen menzogna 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 inattivo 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 masticare masticare bose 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 pazzo pazzo trotz orgoglio trotz orgoglio orgoglio diff ladro ladro perdere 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 verliessen Verossi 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 Sorpresa Moe Stanko Moe Stanko Moe Stanko Moe Stanko Gebar Gesto Gebar Gesto Gebar Gesto Gebar Gesto Kust Riva Kust Riva Kust Riva Kust Riva Nalt Ago Nalt Ago Nalt Ago Nalt Ago Framed Strano Framed Strano Framed Strano Framed Strano Ertudun Import Importa Importa Dief Ladro Dief Ladro Verliezen Perdere Verliezen Perdere Uitnodiging Uitnodiging Invito Uitnodiging Invito Verrossing Sorpresa Verrossing Sorpresa Moe Stanco Moe Stanco Gebar Gesto Gebar Gesto Kust Riva Kust Riva Nalt Ago Nalt Ago Framed Strano Framed Strano Tempo Tempio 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 Plop Battere Plop Battere Plop Battere Plop. Battere. Gleiban. Diapositiva. Gleiban. Diapositiva. Gleiban. Diapositiva. Gleiban. Diapositiva. Nef. Nipote. Nef. Nipote. Nef. Nipote. Nef. Nipote. Vreugde. Gioia. Vreugde. Gioia. Vreugde. Gioia. Gioia. Stuk. Pezzo. Stuk. Pezzo. Stuk. Pezzo. Stuk. Pezzo. Tu treden. Aderire. Tu treden. Aderire. Tu treden. Aderire. Tu treden. Aderire. Lennon. Prestare. Lennon. Prestare. Lennon. Prestare Lennon Prestare Catena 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 Bas Capo Bas Capo Baas Capo Baas Capo Tempo Tempio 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 Klop Battere Klop Battere Glijbaan Diapositiva Glijbaan Diapositiva Neef Nipote Neef Nipote Vreugde Gioia Gioia Frugde Gioia Stuc Pezzo Stuc Pezzo Tutreden Adherire Adherire Lennon Prestare Lennon Prestare Keten Catena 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 Baas Capo Baas Capo Tussen Tra Tussen Tra Tussen Tra Tussen Tra Niemand Nessuno Niemand Nessuno Niemand Nessuno Nessuno Gemiall The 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 media gemiddelde media gemiddelde media zeep sapone zeep sapone zeep sapone zeep sapone gebied la zona gebied la zona gebied la zona gebied la zona schijnen splendere schijnen splendere schijnen splendere schijnen Splendere Dic Dispessore Dic Dispessore Dic Dispessore Dic Dispessore Herzenen Cervello Herzenen Cervello Herzenen Cervello Herzenen Cervello Cront Giornale Cront Giornale Cront Giornale Cront Giornale Raken Colpire Raken Colpire Raken Colpire Raken Colpire Tussen Tra Tussen Tra Niemand Nessuno Niemand Nessuno Gemiddelde Media Gemiddelde Media Zeep Sapone Zeep Sapone Gebied Gebied Zona Gebied La Zona Schijnen Splendere Schijnen Splendere Dic Dispessore Dic Dispessore Herzenen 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 Cervello Herzenen Crons Ciornale Crons Ciornale Raken Colpire Raken Colpire Knop Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Oosten Tosse Oosten Tosse Oosten Tosse Oosten Tosse Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Berg Montagna Berg Montagna Berg Montagna Berg Montagna Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Eo Secolo Eo Secolo Eo Secolo Eo Secolo Mort Energia Macht Energia Macht Energia Macht Energia Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Polo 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 Stem Voce Stem Voce Stem Voce Stem Voce Knop Intelligente Knop Intelligente Osten Tosse Osten Tosse Mist Nebbia Mist Nebbia Berg Montagna Berg Montagna Bloed Sangue Bloed Sangue Eeuw Secolo Eeuw Secolo Macht Energia Macht Energia Engel Angelo Engel Angelo Polo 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 Stem Voce Stem Voce Munt Moneta Munt Moneta Munt Moneta Munt Moneta Tukumst Futuro Tukumst Futuro Tukumst Futuro Tukumst Futuro Vens Desiderio Vens Desiderio Vens Desiderio Vens Desiderio Eldustain erten Pretoria Jogos Skoba Z sliced � Munt jack Pets peter � Tukumst Mark Kristen Tukumst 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 Lut Tukumst Tukumst Falso Uitstegend Eccellente Uitstegend Eccellente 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 Vorbeeld Esempio Vorbeeld Esempio Vorbeeld Esempio Beklimmen Roosrachtig Roosrachtig Peuvel Collina Peuvel Munt Moneta Munt Moneta Tukomst Futuro Tukomst Futuro Wens Desiderio Wens Desiderio Sports School Palestra Sports School Palestra Fals Falso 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 Uitstekend Excelente Uitstekend Excelente Esempio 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 Beklimmen Scalata Beklimmen Scalata Roosrachtig Roosrachtig Enorme Roosrachtig Enorme Poevel Collina Poevel Collina Undersuchen Undersuchen Esaminare Esaminare Undersuchen Esaminare Undersuchen Esaminare Noioso Boach Arco Boach Arco Boach Boach Arco Scors Abaiare Schors Abaiare Schors Abaiare Schors Abaiare Oude Antico Oude Antico Oude Antico Oude Antico Rechter Giudice Rechter Giudice Rechter Giudice Regter Giudice Trigione For all Particolarmente For all Particolarmente For all Particolarmente For all Particolarmente Monster Campione Monster Campione Monster Campione Monster Campione Hell Inferno Hell Inferno Hell Inferno Hell Inferno Undersuchen Esaminare Undersuchen Esaminare Dof Dof Noyoso Dof Noyoso Boach Arco Boach Arco Schors Abaiare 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 Oude Antico Oude Antico Rechter Reiter Ass Hell, inferno, inferno, o, cipolla, o, cipolla, o, cipolla, o, cipolla, cren, nessuna, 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 jeugd, juventu, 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 jeugd TEMPERATURA STRUCTURA CAMPAGNE HOGTE ALTITZA HOGTE ALTITZA HOGTE ALTITZA HOGTE ALTITZA INDICE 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 PILOT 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 SEME PILOT PILOT Nessuna Juventù Temperatura Structura Campagne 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 Hoogte Altezza Hoogte Altezza Innehoudsopgave Indice Innehoudsopgave Indice Piloot Pilota Pilota Seme Portemonnaie Portafoglio Portemonnaie Portafoglio Portemonnaie Portafoglio Zeker Certo Zeker Certo Zeker Certo Certo Coken Bolire Coken Bolire Coken Bolire Coken Bolire Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Zacht Morbido Morbido Zacht Morbido Zacht Morbido Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Erstellen Recuperare Herstellen Recuperare Herstellen Recuperare Herstellen Recuperare Onderwijzen Educare Onderwijzen Educare Onderwijzen Educare Onderwijzen Educare Sint Da Sint Da Sint Da Sint Da Zomber Senza Zomber Senza Zomber Senza Zomber Senza Portamone Portafoglio Portamone Portafoglio Zeker Certo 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 Koken Bollire Koken Bollire Gedicht Poesia Gedicht Poesia Zacht Morbido Zacht Morbido Leiden Soffrire Leiden Soffrire Herstellen Recuperare Herstellen Recuperare Onderwijzen Educare Onderwijzen Educare Sint Da Sint Da Zomber Senza Zomber Senza Anfall Attacco Attacco Atacco Unfall Attacco Unfall Attacco Termine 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 Termine. Unione. Nozze. Nozze. Huwelijk. Nozze. Zicht. Vista. Zicht. Vista. Zicht. Vista. Universiteit. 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 Vers. Fresco. Vers. Fresco. Vers. Fresco. Gebrek. Mancanta. Gebrek. Mancanta. Gebrek. Gebrek. Mancanta. Ordeluk. Ordinato. Ordeluk. Ordeluk. ordinato ordinato metàl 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 aanfall attacco aanfall attacco termijn termine termijn termine uni unione uni unione huwelijk nozze huwelijk nozze zicht vista università universiteit universitat vers fresco fresco gebrek mancanza gebrek mancanza ordeluk ordinato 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 metaal metallo metaal metallo held eroi held eroi held eroi held eroi repareren vissari vissari repareren vissari repareren vissari Verwachten Aspettarsi Geschickt Conveniente Conveniente Twijfel Bewaker Guardia Bewaker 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 Dovere Miner Minore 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 coffee, locanda, coffee, locanda, coffee, locanda, coffee, locanda, reis, viaggio, reis, viaggio, reis, viaggio, held, eroe, held, eroe, repareren, fissare, repareren, fissare, verwachten, aspettarsi, verwachten, aspettarsi, geschikt, conveniente, geschikt, conveniente, twijfel, dubbio, bewaker, guardia, bewaker, guardia, to danken hebben, dovere, to danken hebben, dovere, minore, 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 café, locanda, café, locanda, reis, viaggio, reis, viaggio, gehuugen, memoria, gehuugen, memoria, gehuugen, memoria, salaris, stipendio, salaris, stipendio, salaris, stipendio, salaris, stipendio, woordenboek, Dezionario, vor de buk. Dezionario, verdenbuk, dizionario, wod-de buk. Dezeonario, por De boek, dizionario, vor de buk. Dezionario, tai. Dificile, tai. Dificile, tai. Difficile Taille Difficile Gewicht Peso Gewicht Peso Gewicht Peso Peso Vallei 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 Zodanig Come Zodanig Come Zodanig Come Zodanig Come Stijgen Salire Stijgen Salire Stijgen Salire Stijgen Salire Wijd Wijd Verspreit Molto Diffuso Wijd Verspreit Molto Diffuso Wijd Verspreit Molto Diffuso Informeren Far sapere Informeren Far sapere Informeren Far sapere Informeren Far sapere Geheugen Memoria Geheugen Memoria Salaris Stipendio Salaris Stipendio Woordenboek Dictionario Woordenboek Dictionario Tij Difficile Tij Difficile Gewicht Peso Gewicht Peso Vallei Valle Vallei Valle Zodanig Come Zodanig Come Stijgen Salire Salire Wijd verspreid Molto diffuso Wijd verspreid Molto diffuso Informeren Far sapere Informeren Far sapere Beeld Imagine Beeld Imagine Beeld Imagine Beeld Imagine Elektris Elettrico Neuwsgierig Curioso Brandwond Bruciare Angst Paura Angst Paura Angst Paura Angst Paura A sort gelijk Simile A sort gelijk Simile A sort gelijk Simile In staat Capace In staat Capace In staat Capace Gehoorzamen Obbedire Gehoorzamen Obbedire Gehoorzamen Obbedire Zichaffragen Meravigliarsi Zichaffragen Meravigliarsi Zichaffragen Meravigliarsi Bos Foresta Bos Foresta Bos Foresta Bos Foresta Beeld Beeld Immagine Beeld Immagine Elektris Elektrico Elektris Elektrico Nieuwsgierig Curioso Nieuwsgierig Curioso Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Angst Paura Angst Paura A sort gelijk Simile A sort gelijk Simile In staat Capace In staat Capace Gehoorzamen Obbedire Gehoorzamen Obbedire Zichaffragen Meravigliarsi Zichaffragen Meravigliarsi Bos Foresta Bos Foresta Afdeling Dipartimento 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 Nipote Nicht Nipote Nicht Nipote Nicht Preparare Interesseren Interesseren Werkelijk Effectivo Werkelijk Effectivo Werkelijk Effectivo Werkelijk Effectivo Tijdschrift Revista Tijdschrift Revista Tijdschrift Revista Fysiek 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 Pops Wazo Pops Wazo Pops Wazo Pops Wazo ergens anders zelfs afdeling afdeling nicht bereiden interesse werkelijk effettivo effettivo tijdschrift revista fysico fysico pops vaso ergens anders altrove ergens anders altrove zelfs hanke hanke doof sordro doof doof sordro angstig ansioso angstig ansioso angstig afdeling fabrik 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 Premio Forma Forma Darum Perciò Darum Perciò Darum Perciò Darum Perciò Verspreading Diffusione Verspreading Diffusione Verspreading Diffusione Verspreading Diffusione Nog Ancora Nog Ancora Nog Ancora Nog Ancora Vrouw Femmina Vrouw Femmina Vrouw Femmina Vrouw Femmina Doof Sordro Doof Sordro Angstig Ansioso Angstig Ansioso Comfortabel Comfortable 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 Fabrique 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 Fabbrica Prijs Premio Prijs Premio Form Forma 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 Darum Perciò Darum Perciò Verspreading Diffusione Verspreading Diffusione Nog Ancora Nog Ancora Frau Femmina Frau Femmina Facht Belliccia Facht Belliccia Facht Belliccia Facht Belliccia Million Millione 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 Under Sotto Under Sotto Under Sotto Under Sotto. Snel. Rapido. Snel. Rapido. Snel. Rapido. At best. Migliore. At best. Migliore. At best. Migliore At best Migliore Costello Castello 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 Attivo Smelten Fusione Smelten Fusione Smelten Fusione Smelten Fusione Klein Minusculo Klein Minusculo Klein Minusculo Klein Minusculo Opstel Tema Opstel Tema Opstel Tema Opstel Tema Facht Pelliccia Facht Pelliccia Milyon Milione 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 Under Sotto Under Sotto Snel Rapido Rapido Snel Rapido Simul Tema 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 Sniper Tema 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 Fusione Klein Minusculo Klein Minusculo Opstel Tema Opstel Tema Verzamelen Recogliere Verzamelen Recogliere Verzamelen Raccogliere Verzamelen Raccogliere Avontur Avventura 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 Beetje Po Beetje Po Po Beetje Po Beetje Po Adem Respiro Adem Respiro Adem Respiro Adem Kust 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 Kusta Kust Kosta Vett Ledje Wett Ledje Wed Ledje Due volte Modor Fango Modor Fango Modor Fango Modor Fango Mogelik Possibile Mogelijk Possibile Mogelik Possibile Mogelik Possibile Maart Marzo Maart Marzo Maart Marzo Mart Marzo Forzamelen Raccogliere Forzamelen Raccogliere Avontur Avventura Avontur Avventura Beetje Po Beetje Po Adem Respiro Adem Respiro Kust Kosta Kust Kosta Vett Legge Vett Legge Twee mal Due volte Twee mal Due volte Modder Fango Modder Fango Mogelijk Possibile Mogelijk Possibile Maart Marzo Maart Marzo Hes Hespoor Rotaia Hespoor Rotaia Hespoor Rotaia Hespoor Rotaia Stilte Silenzio Stilt Silenzio Silenzio Stilt Silenzio Stilt Silenzio Evitare Bot Osso Bot Osso Bot Osso Bot Osso Romantis Romantico Romantis Romantico Romantis Romantico Romantis Romantico Gefar Pericolo Gefar Pericolo Gefar Pericolo Pericolo Piegare Piegare Fauen Piegare Fauen Piegare Wettstreit Concorso Wettstreit Concorso Wettstreit Concorso Wettstreit Concorso Realizieren Rendersi conto Realizieren Rendersi conto Realizieren Rendersi conto Realizieren Rendersi conto zegenun benedire zegenun benedire zegenun benedire zegenun benedire het spoor rotaia het spoor rotaia stilte silenzio stilte silenzio vermijden evitare bot osso romantisch romantico gevaar pericolo gevaar pericolo vouwen piegare vouwen piegare wedstrijd concorso wedstrijd concorso realiseren rendersi conto realiseren rendersi conto zegenun benedire zegenun benedire verlegen timido verlegen timido verlegen timido reden ragionare reden ragionare reden ragionare tecnologi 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 com ciotola com ciotola com ciotola com ciotola Centrale. Differs. Vario. Differs. Vario. Differs. Vario. Differs. Vario. Huid. Penne. Huid. Penne. Huid. Penne. Huid. Penne. Pikkelen. Arvolgere. Pikkelen. Arvolgere. Pikkelen. Arvolgere. Pikkelen. Arvolgere. Ergens. Da qualche parte. Ergens. Da qualche parte. Ergens. Da qualche parte. Ergens. Ergens. Hart. E arvolgere. herdку. Ohochtepunt. cardele. klar. Ergens. Ergens. Opa. Ergens. Ergens. Renes. Reden, ragionare, reden, ragionare, technologie, tecnologia, technologie, tecnologia, com, ciotola, com, ciotola, centraal, centrale, centraal. Divers, vario, divers, vario, huid, pelle, huid, pelle, pikkelen, arvolgere, pikkelen, arvolgere, ergens, da qualche parte. Da qualche parte. Hoogtepunt. Evidenziare. Hoogtepunt. Evidenziare. Verdelen. Dividere. Verdelen. Dividere. Verdelen. Dividere. Verdelen. Dividere. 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 Schiltpats Tartaruga Ancondigen Annunciare Ancondigen Annunciare Ancondigen Annunciare Ancondigen Annunciare Verhouding Relazione Verhouding Relazione Verhouding Relazione Relazione Hoftstuk Capitolo Hoftstuk Capitolo Hoftstuk Capitolo Hoftstuk Capitolo Dagraad Alba Dagraad Alba Dagraad Alba Dagraad Dapper Coraggioso Dapper Coraggioso Do Anziché Los Los Schildpad Tartaruga Tartaruga Annunciare Annunciare Verhouding Relazione Verhouding Relazione Hoofdstuk Capitolo Hoofdstuk Capitolo Dagraad Alba Dagraad Alba Dapper Coraggioso Dapper Coraggioso Doorgaan Met Continua Doorgaan Met Continua Vergeven Perdonare Vergeven Perdonare Vergeven Perdonare Vergeven Perdonare Beden Pregare Beden Pregare Beden Pregare Beden Pregare Beden Bergre Raggiungere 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 Bergone Raggiungere Bergone Raggiungere TAC Compito Vermindoren Diminuire Vermindoren Diminuire Vermindoren Diminuire Vermindoren Diminuire Strecking Scopo Strecking Scopo Strecking Scopo Strecking Scopo Regelmatig Regolare Regelmatig Regolare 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 Waar Vero Waar Vero Var Vero Var Vero Noulux Quasi Noulux Quasi Noulux Quasi Bodem Bodem Suolo Bodem Suolo Bodem Suolo Vergeven Perdonare Vergeven Perdonare Beden Pregare Beden Pregare Bereichen Raggiungere Bereichen Raggiungere TAC TAC Compito TAC Compito Verminderen Diminuire Diminuire Strecking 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 Regelmatig Regolare Waar Vero? Waar Vero? Nauwelijks Quasi Nauwelijks Quasi Bodem Suolo Bodem Suolo Ongevol Incidente Ongevol Incidente Ongevol Incidente Ongevol Incidente Kans Opportunità Kans Opportunità Kans Opportunità Kans opportunità. Air Beach. Rispetto. Air Beach. Rispetto. Air Beach. Rispetto. Squalo. Air. Squalo. Air. Squalo. Help. Mentre Verhogen Binnen Entro Gebruikelijk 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 Pak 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 Cel Cell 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 Cellula Cell Cellula Ongeval Incidente Ongeval Incidente Cans Opportunità Cans Opportunità Airbit Rispetto Airbit Rispetto Hai Squalo Hai Squalo Terwijl Mentre Terwijl Mentre Verhogen Aumentare Verhogen Aumentare Binnen Entro Binnen Entro Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Solito Pak Pakko Pak Pakko Cel Cellula Cel Cellula Sala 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 Confine Grenz Confine Behalve Trane Behalve Trane Behalve Trane Behalve Trane Wekken Zwelliare Wekken Zwelliare Wekken Zwelliare Wekken Zwelliare Rijdom Riketza Rijdom Riketza Rijdom Riketza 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 Kool Cavolo Kool Cavolo Kool Cavolo Kool Cavolo De neiging hebben Tendere De neiging hebben Tendere De neiging hebben Tendere De neiging hebben Tendere Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Necessario Infatti, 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 tau, linguaggio, tau. Linguaggio, hall, sala, hall, sala, grens, confine, grens, confine, behalve, trane, behalve, trane, wekken, svegliare, rijkdom, rikezza, rijkdom, rikezza, kool, cavolo, kool, cavolo. De neiging hebben, tendere, noodzakelijk, necessario, noodzakelijk, necessario, inderdaad, infatti, inderdaad, infatti, taal, linguaggio, taal, linguaggio. Insponning, sfarzo, insponning, sfarzo. Insponning, sfarzo, beschermen, proteggere. Beschermen, proteggere. Beschermen, proteggere. Beschermen, proteggere. Beschermen, proteggere. Beschermen, proteggere. assistere gewoonte costume trattarci trattare trattarci trattare trattarci trattare Trattare Merk Marka Merk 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 Produzieren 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 Familielid Parente Familielid Parente Familielid Parente Familielid Parente Uitzicht Vista Uitzicht Vista Uitzicht Vista Uitzicht Vista Inspanning Sforzo Inspanning Sforzo Beschermen Proteggere Beschermen Proteggere Bedienen Operare Bedienen Operare Bijwomen Bijwomen Assistere Bijwonen Assistere Costume Trattare Merk Produceren Produzieren Familielid Parente Uitzicht Montuur Monture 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 Telaio Uitzchot Spezzatura Uitzchot Spezzatura Uitzchot Spezzatura uitschot spezzatura rango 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 fieren celebrare firen celebrare firen celebrare clima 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 Klimaat Lof Lode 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 Communiceren Communicare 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 Terneergeslagen Depresso Terneergeslagen Depresso Terneergeslagen Depresso Terneergeslagen Depresso Wakker Sveglio Wakker Zveglio Wacker Zveglio Wacker Zveglio Draat Filo Draat Filo Draat Filo Draat Filo Montur Telaio Montur Telaio Uitschot Spezzatura Uitschot Spezzatura Rang Rango Rang Rango Vieren Celebrare Vieren Celebrare Klimaat Klima Klimaat Klima Lof Lode Lof Lode Communicere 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 Communicare Terniergeslagen Depresso Terniergeslagen Depresso Wacker Zveglio Wacker Zveglio Zveglio Draat Filo Draat Filo Besluiten Decidere Besluiten Decidere Besluiten Decidere Besluiten Decidere Infu Ingresso Infu Ingresso Infu Ingresso Infu Ingresso Gosteer Hospite Gosteer Hospite Gosteer Hospite Gosteer Hospite Patron Mog Izf Patron Modelo Patron Modelo Patron Modelo Verschrikking Horror Verschrikking Horror Verschrikking Horror Verschrikking Orrore Onbeleved Maleducato Gekruid Speziato Gekruid Speziato Gekruit Speziato Gekruit Speziato Dexel Coperchio Dexel Coperchio Dexel Coperchio Dexel Coperchio Lokaal Locale Lokaal Locale Lokaal Locale Locale Tenor gestelt Deluso Tenoor gestelt Deluso Tenoor gestelt Deluso Tenoor gestelt Deluso Besluiten Decidere Besluiten Decidere Info Ingresso Info Ingresso Gastheer Hospite Gastheer Hospite Patroon Modello Patroon Modello Verschrikking Horrore Verschrikking Horrore Onbeleefd Maleducato Onbeleefd Maleducato Gekruid Speziato Gekruid Speziato Deksel Coperchio Deksel Coperchio Lokaal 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 Teneurgesteld Deluso Teneurgesteld Deluso Liefdadigheid Carita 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 Liefdadigheid Carita Liefdadigheid Carita Leg out Spiegare Leg out Spiegare Leg out Spiegare Leg out Spiegare De bot De bot Discussione Discussione De bot Discussione Impressionare Multiplicare Resultato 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 Ziu Hanima Ziu Hanima Ziu Hanima Ziu Hanima Vostmaken Allacciare Vostmaken Allacciare Vostmaken Allacciare Vostmaken Allacciare Geheel Totale Geheel Totale Geheel Totale Geheel Totale Voorzien Fornire Voorzien Fornire Voorzien Fornire Voorzien Fornire Liefdatic Liefdatic Carita Liefdatic Carita Leg Uit Spiegare Leg Uit Spiegare Debat Debat Discussione Debat Discussione Indruk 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 Impressionare Indruk Maken Impressionare Vermenigvuldigen Multiplicare Vermenigvuldigen Multiplicare Resultaat Resultato Resultaat Resultato Ziu Ziu Hanima Ziu Hanima Vastmaken Allacciare Vastmaken Allacciare Geheel Totale Geheel Totale Forzin Fornire Forzin Fornire Reparaci Riparaci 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 Böchen Piegare Buigen Piegare Buigen Piegare Buigen Piegare Gemeenschap Communità Gemeenschap Communità Gemeenschap Communità Gemeenschap Communità Vlak Piatto Piatto Appartenere Appartenere Waard Di valore Creare Creare Fervider Rimuovere Rimuovere Hoewel Anche se Hoewel Anche se Hoewel Anche se Complet Complete Completare Reparazione Buigen Buigen Piegare Gemeenschap Comunità Vlak Piatto Behoren Appartenere Waard Di valore Waard Di valore Creëren Creare Crearen Creare Verweideren Rimuovere Verweideren Rimuovere Hoewel Anche se Hoewel Anche se Complete Completare Complete Completare Lijken Sembrare Lijken Sembrare Lijken Sembrare Lijken Sembrare Fervorren? Confuso. Anstellen. Nominare. Anstellen. Nominare. Anstellen. Nominare. Anstellen. Nominare. Medis. Medico. Medis. Medico. Medis. Medico. Medico. Vertraging. Ritardo. Vertraging. Ritardo. Vertraging. ritardo vertraging ritardo begraven seppellire begraven seppellire begraven seppellire begraven seppellire ervaring esperienza ervaring esperienza ervaring esperienza ervaring esperienza tot fino tot fino tot fino tot fino klagen lamentarsi klagen lamentarsi klagen lamentarsi klagen lamentarsi beschouwen considerare beschouwen considerare beschouwen considerare beschouwen considerare lijken sembrare lijken sembrare Verworren Confuso Verworren Confuso Aanstellen Nominare Aanstellen Nominare Medis Medico Medis Medico Vertraging Retardo Vertraging Retardo Begraven Seppellire Begraven Seppellire Ervaring Experienza Ervaring Experienza Tot Fino Tot Fino Klagen Lamentarsi Klagen Lamentarsi Beschouwen Considerare Beschouwen Considerare Eetstokje Eetstokje Bakkete Eetstokje Bakkete Eetstokje Bakkete Esprimere Tarif Vota Tarif Vota Tarif Vota Tarif Vota Lening Prestito Lening Prestito Lening Prestito Lening Prestito Hoofdkusen Cushino Hoofdkusen Cushino Hoofdkusen Cushino Hoofdkusen Cushino Uitwisseling Scambio Uitwisseling Scambio Uitwisseling Scambio Uitwisseling togeven ammettere togeven ammettere stroom flusso stroom flusso stroom flusso stroom flusso liever piuttosto liever piuttosto liever piuttosto liever piuttosto schat tesoro schat tesoro schat tesoro schat tesoro eet stokje bacchette eet stokje bacchette uitdrukken esprimere uitdrukken esprimere tarif vota tarif vota lening prestito lening prestito hoofd cuisin cuisinu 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 uutwisseling scambio scambio Toegeven Ammettere Stroom Flusso Stroom Flusso Liever Piuttosto Liever Piuttosto Schat Tesoro Schat Tesoro Clerc Impiegato Clerc Impiegato Clerc Impiegato Clerc Impiegato Tromsoxi Affare Tromsoxi Affare Tromsoxi Affare Transacti Affare Delen Condividere Delen Condividere Delen Condividere Delen Condividere Concurrende Concurdere Concurren competere concurreren competere misleiden ingannare misleiden ingannare misleiden ingannare misleiden ingannare dienen servire dienen servire dienen servire dienen servire quat danno quat danno quat danno quat danno outcending trasmissione outcending trasmissione outcending trasmissione outcending trasmissione outfuren outfuren eseguire outfuren eseguire outfuren eseguire outfuren capitale clerc clerc impiegato clerc impiegato trasmus outfuren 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 in outfuren Uitzending Trasmissione Uitzending Trasmissione Uitvuren Eseguire Uitvuren Eseguire Hooftstats Capitale Hooftstats Capitale Inzet Scommessa Inzet Scommessa Inzet Scommessa Inzet Scommessa Beschaamt Si vergogna Beschaamt Si vergogna Beschaamt Si vergogna Beschaamt Si vergogna Ingewickelt Complicato Ingewickelt Complicato Ingewickelt Complicato Ingewickelt Complicato Vol No Bereicsluli Deliberato Deliberato Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Deliberato Gelijk Pari Gelijk Pari Gelijk Pari Gelijk Pari Opgewonden Eccitato Opgewonden Eccitato Opgewonden Eccitato Opgewonden Eccitato Pil Pillola Pil Pillola Pill Pillola Pill Pillola Inrekening brengen Carica Inrekening brengen Carica Here Signore Heer Signore Heer Signore Inzet Scommessa Inzet Scommessa Beschaamd Si vergogna Beschaamd Si vergogna Ingenwickelt Complicato Ingenwickelt Complicato Mark Markio Markio Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Deliberato Gelijk Pari Gelijk Pari Opgewonden Eccitato Opgewonden Eccitato Pil Pillola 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 Signore Gesprek Conversazione Gesprek Conversazione Gesprek Conversazione Gesprek Conversazione Soldato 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 Ramge Spazio Ramge Spazio Ramge Spazio Ramge Spazio Bait Mordere Bait Mordere Bait Bait Mordere Fell Foglio Fell Foglio Fell Foglio Fell Foglio Druk op Stampa Druk op Stampa Druk op Stampa Druk op Stampa Bait Amu Pio Bait Amu Pio Bait Amu Pio Bait Amu Pio Slagen Avere successo Slagen Avere successo Slagen Avere successo Slagen Avere successo Door Atraverso Door Atraverso Door Atraverso Door Atraverso Capitano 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 Soldato Soldato Ruimte Spatio Ruimte Spatio Bet Mordere Bet Mordere Vel Foglio Vel Foglio Druk op Stampa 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 Breed Amu Pio Breed Amu Pio Slagen Avere successo Slagen Avere successo Door Atraverso Door Atraverso Gezagvoer Capitano Gezagvoer Capitano Stelen Rubare Stelen Rubare Stelen Rubare Stelen Rubare Vleugel Vleugel A la Vleugel A la Vleugel A la Betoveren Faschino Neger Esercito Dunder Tuono Eiferig Diligente Salvo Chi Unde Kun Scoprire Undecken Scoprire Undecken Belofte Promettere Belofte Promettere Belofte Promettere Lui Figro Lui Figro Lui Figro Aula Vleugel Aula Betoveren Faschino Betoveren Faschino Leger Esercito Leger Esercito Doender Tuono Doender Tuono Tres Eifer Uina Ontdekken, scoprire, ontdekken, scoprire, belofte, promettere, belofte, promettere, luio, pigro, luio, pigro, nerveus, nervoso, nerveus. Nervoso, nerveus, nervoso, nervoso, vertrouwd, familiare, vertrouwd, familiare, vertrouwd, familiare, menigte, folla. Meenigte Folla Meenigte Folla Meenigte Folla Mo'ibiliare Mobilia Gict Malattia Malattia Gict Malattia Revisione Ocean Oceano Forse Forse Diplomato Forse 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 Mobilia Ziekte Beoordeling Oceano Oceano Misschien Forse Misschien Forse Eiland Isola Eiland Isola Afstuderen Diplomato Afstuderen Diplomato Burgemeester Syndaco Burgemeester Syndaco Burgemeester Syndaco Burgemeester Syndaco Wortu Radice Wortu Radice Wortu Radice Wortu Radice Stom Motor Stom Motor Stom Motor Stom Motor Verschinen Apparire Verschinen Apparire Verschinen Apparire Verschinen Apparire Zand Sabbia Zand Sabbia Zand Zand Sabbia Moeite Guaio Moeite Guaio Moeite Guaio Moeite Guaio Gesloten Kiuso Gesloten Kiuso Gesloten Kiuso Gesloten Kiuso Ruzie Litigare Ruzie Litigare Ruzie Litigare Ruzie Litigare In Slap Addormentato In Slap Addormentato In Slap Addormentato In Slap Addormentato Wasserai Lavanderia Wasserai Lavanderia Wasserai Lavanderia Wasserai Lavanderia Burgemeester Sindaco Burgemeester Sindaco Worto Radice Worto Radice Stom Muto Stom Muto Verschijnen Apparire Verschijnen Apparire Zand Sabbia Zand Sabbia Moeite Guaio Moeite Guaio Gesloten Chiuso Gesloten Chiuso Rusi Litigare Rusi Litigare In Slap Addormentato In Slap Addormentato Wasserai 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 Planete Planeet Queneta Planeta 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 Sparare Superfice Brau Crudo Brau Crudo Brau Crudo Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Dusch Doccia Kosten Costo Kosten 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 Netto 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 crost ospite crost ospite crost ospite crost ospite palais palazzo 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 palais palazzo openbaar publico openbaar publico openbaar publico openbaar publico planeet pianeta planeet pianeta schieten Sparare Schieten Sparare Superfice Brau Crudo Dusch Duccia Kosten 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 Netto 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 Grast Hospite Hospite Paleis Palazzo Paleis Palazzo Openbar Publico Openbar Publico Tegen Contro Tegen Contro Tegen Contro Tegen Contro Volgens Secondo Volgens Secondo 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 Volgens Secondo Schult Debit Schult Debit Change Debit Faut. Colpa. Faut. Colpa. Faut. Colpa. Informele. Informale. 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 Fullwassen Adulto Fullwassen Adulto Fullwassen Adulto Fullwassen Adulto Toc Ramo Toc Ramo Toc Ramo Woestijn Deserto Woestijn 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 Deserto Ogenblik Immediato Ogenblik Immediato Ogenblik Ogenblik Immediato Ogenblik Immediato Pot Sentiero Pot Sentiero Pot Sentiero Sentiero Tegen Contro Tegen Contro Volgens Secondo Volgens Secondo Schult Debitu Schult Debitu Fout Colpa Fout Colpa Informele Informale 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 Volwassen Adulto Volwassen Adulto Black Tat kov Top sto 歌 ج sentiero roepen grido roepen grido roepen roepen grido smaak gusto smaak gusto smaak gusto smaak gusto adviseren consigliare adviseren consigliare adviseren consigliare adviseren consigliare calmte calma calmte calma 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 diavolo duivel diavolo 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 chit' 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 Grammatica Grammatica Internazionale Humor umore, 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 freddo, pace, freddo, pace, freddo, pace, freddo, pace. Roepen Grido Roepen Grido Smaak Gusto Smaak Gusto Adviseren Consigliare Adviseren Consigliare Calmte Calma Diabolo Diabolo Mislukken Fallire Grammatica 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 Internationale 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 Humor Humore Humor Humore Vrede Pace Vrede Pace Eenvoudig Semplice Einvoudig Simplice Univoudig Simplice Univoudig Semplice Belasting Imposta Belasting Imposta Belasting Imposta Belasting Imposta Bang Impaurito Annulla Annulla Annullare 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 Moilig Difficile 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 Gunst Favori Gunst Favore Gunst Favore Gunst Favore Begroeten Salutare Begroeten Salutare Begroeten Salutare Begroeten Salutare Voorstellen Introdurre Voorstellen Introdurre Voorstellen Introdurre Voorstellen Introdurre Beweging Movemento Beweging Movedemento Beweging Movedemento Beweging Cosa? E'envoudig. Semplice. E'envoudig. Semplice. Belasting. Imposta. Belasting. Imposta. Bang. Impaurito. Bang. Impaurito. Annuleren. Annulla. Annuleren. Annulla. Moeilijk. Difficile. Moeilijk. Difficile. Gunst. Favore. Gunst. Favore. Begroeten. Salutare. Begroeten. Salutare. Voorstellen. Introduire. Voorstellen. Introduire. Beweging. Movimento. Beweging. Movimento. Ding. Cosa. Ding. Cosa. Verzorger. Bedante. Verzorger. Bedante. Verzorger. Bedante. Bedante. Grafen. Graven. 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 Compagno Kruideniarswinkel Drogeria Kruideniarswinkel Drogeria Kruideniarswinkel Drogeria Kruideniarswinkel Drogeria IJser Ferro IJser Ferro IJser ferro izer ferro nagel kiodo nagel kiodo nagel kiodo nagel kiodo jammer pietà jammer pietà jammer pietà jammer pietà vostra fu lavello vostra fu lavello vostra fu lavello vostra fu lavello posta incolla posta incolla posta incolla posta incolla schudden scuotere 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 Cameraad Compagno Compagno Cruideniarswinkel Drogeria Cruideniarswinkel Drogeria IJZER Ferro IJZER Ferro Nagel Chiodo Jammer Pieta Wastafel Lavello Posta Incolla Posta Incolla Schudden Lavello Posta Scuotere Schudden Scuotere Doelwit Bersaglio Doelwit Bersaglio Doelwit Bersaglio Doelwit Bersaglio Get Strumento Strumento Stumento Nello stesso modo Gelim Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Plafond soffitto plafond soffitto plafond soffitto dozzine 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 Laatste Finale Laatste Finale Laatste Finale Laatste Finale Grond Terra Grond Terra Grond Terra Grond Terra Smal Stretto Smal Stretto Smal Stretto Smal Stretto Vergiftigen Veleno Vergiftigen Veleno Vergiftigen Veleno Vergiftigen Veleno Plaats Posto Plaats Posto Plaats Posto Plaats Posto Doelwit Versaglio Doelwit Versaglio Dozine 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 Noce Dozine 약 Finale Yo Finale Grond Terra Terra Small Stretto Vergiftigen Veleno Vergiftigen Veleno Plaats Posto Plaats Posto Totale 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 Oak Hanke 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 Ceremonie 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 Flucht Volo Flucht Volo Flucht Volo Flucht Volo Grit Grit Guida Grit Grit Guida Grit Guida Grit Guida Nazione Popolazione Situazione Situazione Ando Commercio Ando Commercio Ando Commercio Ando Commercio Amusieren Divertire Amuseren Divertire Amuseren Divertire Amuseren Divertire Total Totale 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 Ook Hanke Ook Hanke Ceremoni Cerimonia Ceremoni Cerimonia Flucht Volo Flucht Volo Grigio Guida Guida Gida Naci Nazione Naci Nazione Befolking Popolazione Befolking Popolazione Situazione Situazione Hondo Commercio Amusieren Divertire Divertire Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Character Personaggio Gedurende Durante Gedurende Durante Gedurende Durante Gedurende Durante Overstroming Alluvione Het verlof Partire Het verlof Bartire Marine Marina militare Marine Marina militare Marine Marina militare Marine Marina militare Pur're Polvere. Bekwaamheid. Abilità. Bekwaamheid. Abilità. Bekwaamheid. Abilità. Bekwaamheid. abilità wuk angolo wuk angolo wuk angolo wuk shift capo shift capo shift capo chef capo plicht dovere plicht dovere plicht dovere plicht dovere character personaggio character personaggio gedurende durante gedurende durante overstroming alluvione overstroming alluvione het verlof partiere het verlof partiere marine marina militare marine marina militare poeder polvere poeder polvere becwaam becwaamheid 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 abilità wuk angolo wuk angolo chef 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 capo plicht dovere plicht dovere meal farina meal farina meal farina handvat maniglia handvat maniglia handvat maniglia handvat maniglia lengte lunghezza lengte lunghezza lengte lunghezza lunghezza Burmung vicino di casa Burmung vicino di casa Burmung vicino di casa preferire preferire schiavo schiavo unità balance equilibrio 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 aquila aquila accadere gebeuren accadere meel farina meel farina handvat manila manila handvat manila lengte lunghezza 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 burmang vicino di casa buurman vicino di casa verkiezen preferire verkiezen preferire preferire schiavo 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 unico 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 balance balance equilibrio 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 nivel livello niveo nivelo he Geen van beide. Nee. Geen van beide. Nee. Principale. Principale. Uitglijden. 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 Universum. Universo. Copper. Barbiere. Copper. Barbiere. Copper. Barbiere. Copper. Barbiere. Anwijsing. Traccia. Anwijsing. Traccia. Anwijsing. Anwijsing. Traccia. Anwijsing. Traccia. Eleboch. Gomito. Eleboch. Gomito. Eleboch. Gomito. Eleboch. Gomito. Vigore. Vigore. Dwingen. Vigore. Dwingen. Vigore. Dwingen. Vigore. Hemel. Paradiso. Hemel. Paradiso. Hemel. Paradiso. Hemel. Niveau. Livello. Niveau. Livello. Geen van beide. Nee. Geen van beide. Nee. Principale. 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 Uitglijden. Scivolare. Uitglijden. Scivolare. Universum. Universo. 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 Kapper. Barbiere. Kapper. Barbiere. Anwijsing. Traccia. Anwijsing. Traccia. Eleboch. Gomito. Eleboch. Gomito. Dwingen. Vigore. Dwingen. Vigore. Hemel. Paradiso. Hemel. Paradiso. Waarschijnlijk. Probabile. Waarschijnlijk. Probabile. Waarschijnlijk. Probabile. Knicken. Cenno. Knicken. Cenno. Knicken. Cenno. Cenno. Knicken. Cenno. Beginsel. Principio. Beginsel. Principio. Beginsel. Principio. Beginsel. Principio. Rook. Fumo. Rook. Fumo. Rook. Fumo. Rook. Bovenst. Superiore. Bovenst. Superiore. Bovenst. Superiore. Steinkohl. Carbone. Steinkohl. Carbone. Steinkohl. Carbone. Steinkohl. Carbone. Prognose. Provisione. Prognose. Provisione. Prognose. Provisione. Prognose. previsione, geschiedenis, storia, geschiedenis, storia, geschiedenis, storia, geschiedenis, storia, leist, elenco, leist, elenco, normal, normale, normal, normale, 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 waarschijnlijk, probabile, waarschijnlijk, probabile, knikken, cenno, beginsel, principio, beginsel, principio, rock, fumo, rock, fumo, bovenst, superiore, bovenst, superiore, steenkohl, carbone, steenkohl, carbone, prognose, previsione, prognose, previsione, geschiedenis, storia, geschiedenis, storia, Leist Elenco Leist Elenco Normal Normale Normal Normale Echt Vero Echt Vero Echt Vero Echt Vero Glat Lixo Glat Lixo Glat Lixo Glat Lixo Basis Di base Basis Di base Basis Di base Basis Di base Gemeenschappelijk Comune Gemeenschappelijk Comune Gemeenschappelijk Comune Gemeenschappelijk Comune anders altro anders altro anders altro anders altro altro buitennans straniero buitennans straniero buitennans straniero buitennans straniero buco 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 herinneren ricordare merco avviso maatschappai società echt vero echt vero glott liscio basis di base di base gemeenschappelijk comune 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 Andes Altro Buitenands Straniero Buitenands Straniero Gat Boeco Gat Boeco Herinneren Recordare Herinneren Recordare Merk op Avviso Merk op Avviso Maatschappai Società Maatschappai Società Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Utile Beneden Sotto Beneden Sotto Beneden Sotto Beneden Sotto Invidia Afgunst Invidia Fort Via Fort Via Fort Via Fort Air Air Onore Air Onore Air Air Onore Slot Sotto Serratura Slotto Serratura Slot Serratura Serratura Romanzo. Row. Ruolo. Row. Ruolo. Row. Ruolo. Row. ruolo speciale zege vittoria vittoria zege vittoria vittoria nuttig utile nuttig utile beneden sotto beneden sotto afgunst invidia afgunst invidia fort via fort via air onore air onore slot serratura slot serratura roman roman romanzo roman romanzo rol ruolo rol ruolo speciale speciale zege vittoria zege vittoria naast accanto nast accanto nast accanto nast cotone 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 Fortuna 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 Hooft Principale Hooft Principale Hooft Principale Hooft Principale Mur Noce Mur Noce Mur Noce Mur Noce Rai Riga Rai Riga Rai Riga Rai Riga Stop Passo Stop Passo Stop Passo Passo Dorop Villaggio Dorop Villaggio Dorop Villaggio Dorop Villaggio Forbay Al di là Forbay Al di là Forbay Al di là Forbay Al di là Par Coppia Par Coppia Par Coppia Naast Accanto Naast Accanto Cato Cato Cotone Cato Cotone Fortuyn Fortuna Fortuyn Fortuna Hoved Principale Hoved Principale Mour Noce Mour Noce Rai Riga Rai Riga Stop Passo Stop Passo Dorop Villaggio Dorop Villaggio Forbay Al di là Forbay Al di là Par Coppia Par Coppia Evenement Evento Evenement Evento Evenement Evento Evenement Evento Befrizen Congelare Befrizen Congelare Befrizen Congelare Befriesen Congelare Echter Però Echter Però Echter Però Echter Però Maniche Maschio Maniche Maschio Maniche Maschio Maniche Maschio Aanbod Offrire Aanbod Offrire Aanbod Offrire Aanbod Offrire Wrijven Strofinare Wrijven Strofinare Wrijven Strofinare Wrijven Strofinare Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Bio Bio Conto Bio Conto Bio Conto Conto Coraggio Coraggio Mucji Coraggio Coragio Moed Coraggio Pricchelen Eccitare Pricchelen Eccitare Pricchelen Eccitare Pricchelen Eccitare Evenement Evento Evenement Evento Bevriezen Congelare Bevriezen Congelare Echter Però Echter Però Manitje Maschio Manitje Maschio Aanbot Offrire Aanbot Offrire Wrijven Strofinare Wrijven Strofinare Nog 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 Stoes Ancora Nog Stoes Ancora Beo Conto Beo Conto Moed Coraggio Moed Coraggio Coraggio Prekelen Eccitare Prekelen Eccitare Krijgen Stel je voor. Maniera. Bestellen. Ordine. Bestellen. Ordine. Veilig. Sicuro. Veilig. Sicuro. Veilig. Veilig. Sicuro. Staking. sciopero colpa colpa gewas recolto oefening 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 krijgen guadagno stel je voor imaginare manier maniera bestellen ordine veilig sicuro staking staking tarwe grano grano de schuld geven colpa de schuld geven colpa gewas raccolto gewas raccolto oefening esercizio oefening oefening Importante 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 Trouwen Sposare Trouwen Sposare Trouwen Sposare Trouwen Sposare Eigen Proprio Eigen Proprio Eigen Proprio Eigen Proprio Opslaan Selvare Opslaan Selvare Opslaan Selvare Opslaan Selvare Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Telkun Telkun Ongi volta Telkun Sols Ongi volta Telkun Sols Ongi volta Telkun Sols Sofio Sofio Bustan Esistere Bustan Esistere Bustan Esistere Pijn Pijn Dolore Pijn Dolore Pijn Dolore Kloof Kloof Divario Kloof Divario Belangrijk Importante Belangrijk Importante Trouwen Trouwen Sposare Trouwen Sposare Eigen Proprio Eigen Proprio Opslaan Opslaan Salvare Opslaan Salvare Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Telkun Sols Ogni volta Telkun Sols Ogni volta Blazen Sofio Blazen Sofio Bustan Esistere Bustan Esistere Pijn Dolore Pijn Dolore Geheim Segreto Geheim Segreto Geheim Segreto Geheim Segreto Somm Somma Somm Somma Somm Somm Somma Off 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 C Off C Off C Bomb Bomba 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 Dood Morto Morto Dood Morto Morto Dood Morto Feit Fatto Fight Fatto Fatto Fight Fatto Unafranclic Indipendente Unafranclic Indipendente Unafranclic Indipendente Maltate Pasto Maltate Pasto Maltate Pasto Maltate Pasto Pardon Perdona Terscheidene Parecchi Terscheidene Parecchi Terscheidene Parecchi Terscheidene Parecchi Geheim Segreto Geheim Segreto Somm Somma Somm Somma Of Se Of Se Bom Bomba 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 Dood Morto Dood Morto Feit Fatto Feit Fatto Onafhankelijk Indipendente Onafhankelijk Indipendente Maaltijd Pasto Maaltijd Pasto Pardon Perdona Pardon Perdona Verscheidene Parecchi Verscheidene Parecchi Staart Start Coda Start Coda Star Coda Verscheidene Sedgesa Verscheidene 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 Saggezza Sur Acido Sur Acido Sur Acido Acido Orsac Causa Orsac Causa Orsac Causa Orsac Causa Afhangen Dipendere Afhangen Dipendere Afhangen Dipendere Afhangen Dipendere Envolup Busta Envolup Busta Envolup Busta Envolup Busta Schulder Colpevole Schulder Colpevole Schulder Colpevole Schulder Colpevole Leesing Conferenza Leesing Conferenza Leesing Conferenza dovere dovere Quartaal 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 Start Coda Coda Weisheit Saggezza Weisheit Saggezza Sur Acido Sur Acido Orsac Causa Orsac Causa Afhangen Dependere Afhangen Dependere Enverlop Busta Enverlop Busta Schmad Schub SR Contondo Schuect Schuelt trimestre oprecht sincero oprecht sincero oprecht sincero oprecht sincero spore traccia spore traccia spore traccia bewonderen admirare bewonderen admirare bewonderen admirare uitdaging sfida uitdaging sfida uitdaging sfida uitdaging sfida beschrijven descrivere beschrijven descrivere beschrijven descrivere descrivere milieu ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Hangen Appendere Hangen Appendere Hangen Appendere Hangen Appendere Overwinnen Raramente Raramente Gering Leggero Sincero Spor Traccia Bewonderen Bewonderen Amirare Uitdaging Svida Uitdaging Svida Beschrijven Descrivere Beschrijven Descrivere Milieu Ambiente Ambiente Hangen Appendere Hangen Appendere Overwinnen Superare Overwinnen Superare Zelden Raramente Zelden Raramente Gering Leggero Gering Leggero Tradici Tradizione Tradici Tradizione Tradici Tradizione Tradici Tradizione Tradizione Vantaggio, vantaggio, invooner, cittadino, invooner, cittadino, invooner, cittadino, forlonghen, desiderio, forlonghen, desiderio. Haven, porto, logico, logisch. Logico, logisch. Logico, verbleken. Pallido. Verbleken. Pallido. Verbleken. Pallido. Verbleken. Pallido. Perfussione. Recevere. Sociale. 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 Mezzi di trasporto Tradizzi Tradizione Fuordeo Vantaggio Fuordeo Vantaggio Inwoner Cittadino Inwoner Cittadino Verlongen Desiderio Verlongen Desiderio Haven Porto Haven Porto Logisch Logico Logisch Logico Verbleken Pallido Verbleken Pallido Te ontvangen Recevere Te ontvangen Recevere Social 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 Forfour Mezzi di trasporto Forfour Mezzi di trasporto Sustan Permettere Permetti оль Sustan Permetti Sustan Permetti Permetti Sustan Permetti Permetti Confrontare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Omvang Extensione Omvang Extensione Omvang Estensione Omvang Estensione Tacco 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 Lung Polmone Lung Polmone Long Polmone Long Polmone Geduldig Patiente Geduldig Patiente Patiente Geduldig Patiente Patiente Regio Regione Regio Regione Regio Regione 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 Risolvere Sertrauen Fiducia Sustan Permettere Vergelijken Vergelijken Confrontare Weiden Dedicare Omvang Extensione Hiel Tacco Long Polmone Geduldig Patiente Regio Regione Regione Oplossen Risolvere Oplossen Risolvere Vertrouwen Fiducia Vertrouwen Fiducia Vedrach Quantità Vedrach Quantità Vedrach Vedrach Quantità Omponere Comporre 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 Verschillend Diverso diverso altamente altamente gestire rimpiangere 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 op sopra op sopra op sopra voorvader antenato voorvader antenato voorvader antenato concentreren concentrarsi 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 Onbruicbaarmaken Disattivare Onbruicbaarmaken Disattivare Onbruicbaarmaken Disattivare Onbruicbaarmaken Disattivare Bedrag Quantità Bedrag Quantità Componeren Comporre Componeren Comporre Verschillend Diverso Verschillend Diverso Sehr Altamente Sehr Altamente Beheren Gestire Beheren Gestire Betreuren Rimpiangere Betreuren Rimpiangere Op Sopra Op Sopra Voorvader Antenato Voorvader Antenato Concentreren Concentrarsi Concentreren Concentrarsi Onbruicbaarmaken Disattivare Onbruicbaarmaken Disattivare Koorts Febbre Koorts Febbre Koorts Febbre Koorts Febbre Sopra Beheren Asumere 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 Oroo Asumere Asumere Oroo Asumere Oroo Asumere Massiccio. Periode. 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 Blijven. Rimanere. Blijven. Rimanere. Blijven. Rimanere Blijven Rimanere Soort Ordinare Soort Ordinare Soort Ordinare Soort Ordinare Ido Vano Ido Vano Ido Vano Ido Vano Vom tu possing sein Applicare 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 Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Verdwinen Verdwinen Scomparire Verdwinen Scomparire Verdwinen Scomparire Kortes Febbre Kortes Febbre Huren Assumere Massif Massiccio Massiccio Periode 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 Blijven Rimanere Rimanere Soort Ordinare Soort Ordinare Idle Wano Idle Wano Van topassing zijn Applicare Van topassing zijn Applicare Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Verdwijnen Scomparire Verdwijnen Scomparire Figura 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 Santo Geneskunde Medicina Antwoord Rispondere antwort rispondere antwort rispondere antwort rispondere waarde valore waarde valore waarde valore waarde valore Argumenteren, discutere Overwegen, tenere conto Ramp Disastro Ramp Disastro Ramp Disastro Importeren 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 Importare Noemen Citare Noemen Citare Noemen Citare Noemen Citare Figur Figura Figura Heilig Santo Heilig Santo Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Antwoord Respondere Antwoord Respondere Waarde Valore Waarde Valore Argumenteren Discutere Argumenteren Discutere Overwegen Tenere conto Overwegen Tenere conto Ramp Disastro Ramp Disastro Importeren Importare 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 Noemen Citare Noemen Citare Genogen Piacere Genogen Piacere Genogen Piacere Genogen Piacere Verslag Rapporto Verslag Rapporto Personale Personale Variare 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 Reclamamaken Reclamamaken Publicizzare Reclamamaken Publicizzare Reclamamaken Reclamamaken Publicizzare Cliente Vernietigen Distruggere Vernietigen Distruggere Vernietigen Distruggere Vernietigen Distruggere Exporteren Exportare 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 Haast Fretta Haast Fretta Haast Fretta Haast Fretta Verlies Perdita Verlies Perdita Verlies Perdita Verlies Perdita Perdita Genoegen Piacere Genoegen Piacere Verslag doen van Rapporto Verslag doen van Rapporto Personeel Personale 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 Variaren Variare Variaren Variare Reclame maken Publicizzare Reclame maken Publicizzare Int�� Client In Client Client Je along Kind Coastal Can assignment Client Client аль Fretta Perliss Perdita Perdita Passeggeri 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 Performing Riforma Performing Reforma Reforma Performa Reforma Solide Solido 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 neiging tendenza neiging tendenza neiging tendenza neiging tendenza helpen assistere helpen assistere helpen assistere helpen assistere we stand out consistere we stand out consistere we stand out consistere bespreken discutere bespreken Discutere Bespreken Discutere Bespreken Discutere Het formulier Modulo Het formulier Modulo Het formulier Modulo Het formulier Modulo Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Bericht Messaggio Bericht Messaggio Bericht Messaggio Bericht Messaggio Passaggieri Passaggieri Hervorming Reforma Reforma Solide Solido Solido Neiging Tendenza Neiging Tendenza Helpen Assistere Helpen Assistere We staan uit Consistere We staan uit Consistere Bespreken Discutere Bespreken Discutere Het formulier Modulo Het formulier Modulo Inkomen Reddito Inkomen Reddito Bericht Messaggio Bericht Messaggio Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Concurrent Rivale Concurrent Rivali Concurrent Rivali Concurrent Rivale Estadio Pagoscenico Estadio Pagoscenico Estadio Pagoscenico Estadio Pagoscenico Gewelddadig Violento Gewelddadig Violento Gewelddadig Violento Geweldsdadig Violento Poging Tentativo Poging Tentativo Poging Tentativo Poging Tentativo Befotten Contenere Befotten Contenere Befotten Contenere Befotten Contenere Formeel Formale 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 Aandringen Insistere Aandringen Insistere Aandringen Insistere Aandringen Insistere Stal Acciaio Stal Acciaio Stal Acciaio Stemmen Votazione Stemmen Votazione Stemmen Votazione Stemmen Stemmen Semente Stemmen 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 Poging Tentativo Bevatten Contenere Bevatten Contenere Formeel Formale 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 Aandringen Insistere Aandringen Insistere Staal Acciaio Staal Acciaio Stemmen Votazione Stemmen Votazione Schrijver Autore Schrijver Autore Schrijver Autore Schrijver Autore Schrijver Deci de roso Schrijver Deci de roso Schrijver Deci de roso Deci de roso Von plan sein AVERE INTENZIONE SPIR MUSCOLO SPIR MUSCOLO SPIR MUSCOLO SPIR MUSCOLO GITUN VERSARE PLANNING PROGRAMMA PLANNING PROGRAMMA PLANNING PROGRAMMA PLANNING PROGRAMMA STERCT FORZA STERCT FORZA STERCT FORZA STERCT FORZA VITA VITA VAI VITA VAI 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 MISDRIJF CRIMINE MISDRIJF CRIMINE MISDRIJF CRIMINE MISDRIJF CRIMINE Schrijver Autore Schrijver Autore Gretig Desideroso Gretig Desideroso Van plan zijn Avere intenzione Van plan zijn Avere intenzione Spier Muscolo Spier Muscolo Gieten Versare Gieten Versare Planning Programma Planning Programma Sterkte Forza Sterkte Forza Toaie Vita Toaie Vita Baie Baia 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 Misdrijf Crimine Misdrijf Crimine Verdienen Guadagnare Guadagnare D у Inoltre for alz in oltrare for allci in oltrare for allci in oltrare interiore interno interiore interno interiore interno misteri secretaris secretaria secretarious liefering fornitura liefering fornitura liefering fornitura liefering fornitura walen vagare walen vagare walen vagare walen vagare wreath crudele wreath crudele wreath crudele wreath crudele bewerk modificare bewerk modificare bewerk modificare bewerk modificare verschrikken spaventare verschrikken spaventare spaventare verskriken spaventare verdienen guadagnare verdienen guadagnare for out for out inoltrare for out inoltrare interior interno interior interno misteri mistero misteri mistero secretaris secretario secretaris secretario lefering fornitura lefering fornitura walen guadagnare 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 inventare altfinden inventare inventare altfinden inventare inventare eyes nativo in lives nativo in homes nativo in homes nativo sexy sezione sexy sezione sexy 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 Sessione Ingoiare Ingoiare Slicken Ingoiare Slicken Ingoiare Warschuhen Avvisare Warschuhen Avvisare Warschuhen Avvisare Warschuhen Avvisare Blok Blokcare Blok Blokcare Blok Blokcare Blok Blokcare Cultuur Cultura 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 Brandstof Carburante Brandstof Carburante Brandstof Carburante Brandstof Carburante bei betrekken, coinvolgere, bei betrekken, coinvolgere, bei betrekken, coinvolgere, natura, uitfinden, inventare, inheims, nativo, inheims, nativo, sexy, sezione, sexy, sezione, slikken, ingoiare, slikken, ingoiare, waarschuwen, avisare, waarschuwen, avisare, blok, blokcare, blok, blokcare, cultuur, cultura, cultuur, cultura, brandstof, carburante, brandstof, carburante, bei betrekken, coinvolgere, bei betrekken, coinvolgere, natuur, natura, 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 eigendom, proprietà, eigendom, propietà, eigendom, propietà, eigendom, propietà, kiezen, seleccionare, kiezen, seleccionare, giurare, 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 gi RIFYUTO NEDELLO LA SCONFITTA NEDELLO LA SCONFITTA NEDELLO LA SCONFITTA FUNCSI FUNCTIONE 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 Funzione Funzione Si raden Gioielli Si raden Gioielli Si raden Gioielli Si raden Gioielli Beina Quasi Beina Quasi Beina Quasi Beina Quasi Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Vreselijk Terribile Vreselijk Terribile Vreselijk Terribile Vreselijk Terribile Eigendom Propietà Eigendom Propietà Quisen Quisen Selezionare Quisen Selezionare Giurare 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 Ferspilling Rifiuto Ferspilling Rifiuto Nederlag La sconfitta Nederlag La sconfitta Functione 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 Si raden Gioielli Si raden Gioielli Bijna Quasi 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 Ernstig Grave Ernstig Grave Vreselijk Terribile Vreselijk Terribile Wapen Arma Wapen Arma Wapen Wapen Arma Kort Breve Kort Breve Kort Breve Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Elektronica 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 Electronica Fondso Fondo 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 Fondso Fondo Comune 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 Si verificano Bewijzen Demostrare Schaduw Ombra Schaduw Ombra Keo Gola Keo Gola Keo Gola Keo Wapen Arma Wapen Arma Kort Breve Kort Breve Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Electronica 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 Fonds Fondo Fonds Fondo Fondo Gewricht Comune Gewricht Comune Comune Voorkomen Si verificano Comune Si verificano Bewijzen Dimostrare Bewijzen Dimostrare Schadio Ombra Schadio Ombra Cheo Gola Cheo Gola Huilen Piangere Huilen Piangere Huilen Piangere Huilen Piangere Mate Grado Mate Grado Grado Mate Grado Dienst Impiegare Dienst Impiegare Dienst Impiegare Dienst Impiegare Algemeen Generale Algemeen Generale Algemeen Algemeen Generale Officieel Ufficiale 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 overal, per tutto, overal, per tutto, overal, per tutto. Capacità Capacità Frag naar Richiesta Frag naar Richiesta Frag naar Richiesta Frag naar Richiesta Huilen Piangere Huilen Piangere Mate Grado Mate Grado Dienst Impiegare Dienst Impiegare Algemeen Generale Algemeen Generale Officieo Ufficiale Officieo Ufficiale Straffen Punire Straffen Punire Overal Overal Pertutto Overal Pertutto Fluisteren Sussurro Fluisteren Sussurro Capaciteit Capacità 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 generazioni generazzi generazioni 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 generazione lot condurre lot condurre, lote, condurre, lote, condurre, meaning, opinione, meaning, opinione, meaning, opinione, Ancop, acquista, Ancop, acquista, Ancop, acquista, schamte, vergogna, schamte, vergogna, schamte, vergogna, schaamte vergogna strak stretto strak stretto strak stretto strak stretto gewillig disposto gewillig disposto gewillig disposto gewillig disposto carriere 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 ontkennen negare ontkennen negare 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 ontkennen negare aanmoedigen incoraggiare anmoedigen incoraggiare generatio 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 mening opinione aankoop acquista aankoop acquista schaamte vergogna schaamte vergogna condensa af conciteit carriere carriere cardiaenne Biomu Secration test oot Negare.